Sta cominciando a fare buio Nella luce della grande killer E noi siamo sempre più terrificati Puoi accendere un po' la luce? Ok ma è luce del terrore Adesso quando avrò ucciso qualcuno Userò i resti del suo corpo Per potermi fare una cena La cena Ucciderò prima Quella con le ali di sangue Non ho sangue nelle ali Non dire le bugie Non voglio finire in una zuppa Ok allora dovrò mischiare ancora No anzi non riesco a trattenermi Dai calmati Non hai provato a essere tu la vittima Sì se mi concentro al massimo posso liberarmi Come osi Fluttershy Con quest'arma da killer ti ucciderò Non era il contrario che con quest'arma da killer io ucciderò te Ah sì Ah sì Prima devo un attimino darmi da pulito Voglio apparire Apparescente E quindi mi dovrò pulire La ferita Quanto sangue Almeno questa cartaccia piena di sangue potrebbe farmi da contorno Questo pane davvero disgustoso Che puzza Che puzza Come osi offendere la mia ricetta Con questo Non mi fai niente ai capelli Finito Visto E' stato davvero facile Sì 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 mi sono liberata Questa Dai adesso dobbiamo ucciderla Sì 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 Tu Shining Armor dovrai liberare Quelli che sono ancora rimasti nel sotterraneo Ok Ok Aspetta Ascolta Tu Fluttershy dovrai Tu dovrai cercare di Di uccidere il killer Con me Ok Tu Rembrandt Invece Tenterai di Tenterai di usare Visto che lei odia la luce Essendo un killer di Halloween All'Halloween E' un segno di buio E di spirit Eccetera eccetera Tu userai Tu preparerai Tu Trovi la torcia Super luminosa Ok Partiamo Ok dai Pulisci Puliamola Forse devo usare Questa roba di killer Che pulire Cadence La mia futura Sposa Ma non ci siamo già sposati Ops Dei farfalla Illumina E questo è quello che sai fare Voglio la luce Ok si abbiamo capito Questa sembra un po' Nebbietta Ma Non so se stai facendo Quello che devi Dai Adesso vieni Dobbiamo uccidere un killer Sfida di magia Ok Ci sto E chi vincerà Avrà il suo dovere Se vincerò io Voi tutto il mondo dei pony Diventerà il mio cibo E se vincete voi Credo che Credo che mi ucciderete Ok Non sapete quanto è potente La magia di un killer Non avete mai visto Questo Se l'ho usato un po' Troppe volte Dai arriviamo Oh si Stiamo scappando Oh si Da qui all'alto Non arriva La magia del killer Foglio d'autunno Ok Buon autunno 2015 Molto Interess Ti hanno tirato la coda Si un pochino Vi ucciderò Adesso Sento come il mio cuore Stasse incendiando Chiamiamo la polizia Tu Alan e io ho già Trovato tutti i pony Del sotterraneo Erano Flash Applejack Apple Susan Cadence E Pinkie Pie E volete guardare Il mio dispositivo luminoso È un'autentica Farfalla Dei farfalla Stupi Stupici Devi stupirci Sì ma forse La puoi usare dopo Con la luce E noi abbiamo ucciso Il killer Dai Rainbow D'asciusa La luce Della farfalla Per chiamare La polizia Ci sto Dai farfalla Una farfalla rosa Mi ha detto Che avete trovato Un killer Da Da Arrestare Si era quello lì No Non arrestatemi Sapete che io Posso sopravvivere Anche morta Ricordatevi Che sono solo Uno spirito Dell'Halloween E se non mi pulite La vedrete Il prossimo Halloween Grazie Tanto Ritornerò Il prossimo Halloween Al Al 31 ottobre 2016 Spero che Non dovettimo Fare un altro film In cui Mi sanguinarono Le ali Davvero brutto Dei farfallina Se vuoi Puoi lavorare Con la polizia Sì davvero Geniale Ciao farfallina Ciao killer Al prossimo Halloween Ciao Bye Bye Grazie.